Bentrovate e bentrovati da Ivan Fiorillo. Esattamente un mese fa, l'11 di settembre, i media hanno ricordato l'attentato avvenuto a New York nel 2001. Alcuni lo hanno fatto in maniera corretta, altri lo hanno fatto in maniera meno corretta. E noi oggi, nel numero di questa settimana, trovate il link nella descrizione del video, il link al nuovo articolo, abbiamo preso come esempio un documentario trasmesso dalla Rai, da Rai 2, in seconda serata. Qual è il problema di questo documentario? Se non sei riuscito a guardarlo in diretta, puoi leggere in questo articolo i punti salienti che lo hanno caratterizzato, i punti naturalmente che presentano dei problemi, sì, perché questo documentario è suddiviso in due parti. Nella prima parte del documentario trasmesso da Rai 2 si, come dire, si pongono delle domande un po' retoriche su tutti coloro che hanno sin da subito evidenziato delle falle nella cosiddetta versione ufficiale dell'11 settembre. Qui, attenzione, primo punto da mettere ben chiaro. Infatti, cosa intendiamo per versione ufficiale? Che dovremmo, anzi meglio, chiamare versione comunemente accettata o versione comunemente raccontata. Sì, perché quando si parla di versione ufficiale, se volessimo proprio essere corretti da un punto di vista terminologico, dobbiamo intendere una versione dei fatti che si rifà a delle dimostrazioni scientifiche e tecniche, quindi una ricostruzione il più verosimile possibile di un avvenimento. E quindi non possiamo parlare in toto di versione ufficiale quando ci riferiamo invece alla versione comunemente accettata, quella promulgata dal governo americano, perché appunto in questo caso sono presenti diverse fallacie che nel corso del tempo sono state appunto dimostrate essere false e che loro stessi hanno ammesso, che quindi non ci consentono più di parlare appunto di versione ufficiale, ma questi problemi li vedremo tra un attimo. Dicevamo quindi che queste domande retoriche hanno avuto l'obiettivo nella prima metà di questo documentario, l'obiettivo di mettere in cattiva luce tutti coloro che hanno messo innanzitutto sin da subito in evidenza queste falle, falle che sono poi state studiate naturalmente da esperti di tutto il mondo e alla fine appunto sono rivelate appunto essere vere, cioè i dubbi di questi individui, alcuni sì, altri no, sono appunto, hanno avuto appunto un appoggio anche dal punto di vista tecnico e scientifico. Quindi, prima parte, un grande polverone di domande, di ricostruzione, eccetera, che hanno avuto l'obiettivo di fare tutto questo, per poi nella seconda parte, nella seconda metà, spostarsi su qualcos'altro, ovvero qui sì, la Rai ha iniziato a complottare, immaginare complotti, cospirazioni, insomma, un vero e proprio documentario complottistico in questa sua seconda parte, ma con una cosa da sottolineare, sì, perché queste ricostruzioni che avevano l'obiettivo di indagare sugli errori che sono stati commessi durante gli attentati di quel giorno, chi doveva vigilare, chi non lo ha fatto, e su tutti coloro che magari lo sapevano prima tra le agenzie di sicurezza e che magari non hanno avvisato altre agenzie di sicurezza. Quindi chi all'interno di quelle agenzie sapeva quello che stava succedendo, lo sapeva in anticipo perché ancora non era avvenuto il fatto, e come mai non ha avvisato i dirigenti delle altre agenzie, eccetera. Bene, tutte queste domande, queste ricostruzioni che ipotizza il documentario trasmesso dalla Rai nella sua seconda metà, in realtà però si basano appunto sull'assunto che la versione comunemente accettata sia in tutti i suoi punti reale, sia vera. E quindi com'è possibile ovviamente ipotizzare una ricostruzione che già però nella sua base è fallace, perché appunto contiene degli elementi che veri non sono e lo è stato dimostrato. Naturalmente non si potrà arrivare a delle conclusioni veritiere. Ecco, il problema quindi di questo documentario è che si basa su degli assunti falsi, ovvero che la versione comunemente accettata sia interamente vera. E cosa prevede questa versione? Prevede per esempio il fatto che gli aerei che si sono schiantati sulle due torri, le torri gemelle, hanno poi provocato interamente il crollo di queste torri. E quindi ipotizzando il fatto e mettendo per certo, anzi, il fatto che questa versione sia reale in tutti i suoi punti, allora poi si ipotizzano queste ricostruzioni, questi complotti. Ma c'è un problema. Infatti, prima di ipotizzare delle eventuali responsabilità, naturalmente tutto questo deve essere fatto. Come mai chi sapeva non ha avvisato le altre persone che potevano evitare questa tragedia?
Prima però di fare questo bisogna basarsi sui fatti che sono già stati dimostrati come reali, che sono questi studi sono già stati pubblicati ufficialmente, quindi sono dei punti questi che adesso vedremo insieme su cui non esiste più una discussione. Analizzeremo infatti adesso i fatti, li elencheremo, li trovate elencati anche nell'articolo, e poi da questi fatti nascono appunto delle domande come quelle che giustamente ha posto la RAI nella seconda parte di questo documentario trasmesso e prodotto dalla RAI, curato dalla RAI, ma non creato dalla RAI, delle domande però che si devono appoggiare sui fatti già dimostrati. Quali sono quindi questi fatti? Per esempio, nell'articolo trovate quelli proprio fondamentali, quelli che non si possono non conoscere, ma poi da questi ne derivano anche altri, sono diversi. Il primo fatto è che le due torri sono crollate alla velocità di caduta libera a causa di alcuni esplosivi, una grande quantità di esplosivi che erano stati già inseriti all'interno delle torri nei vari piani. Quindi non sono stati gli aerei, che non erano aerei di linea, che hanno impattato contro queste due torri a provocare poi anche il crollo delle torri stesse. Ecco, questo il primo fatto. Poi c'è un altro fatto, ovvero la terza torre crollata, il VTC 7, che non è stato colpito da alcun aereo e anch'esso appunto è crollato alla velocità di caduta libera, ma tutto questo è stato poi addirittura inserito nel rapporto ufficiale del governo americano, quello del NIST, che appunto è la versione comunemente accettata di questi avvenimenti. È stato dovuto modificare perché appunto gli studi nel frattempo, studi indipendenti, avevano dimostrato tutto questo. Altri fatti poi, parliamo per esempio dei cosiddetti dirottatori. Bene, questi terroristi non erano presenti nella lista delle persone salite a bordo dei 4 aerei di linea. Oltretutto, le manovre compiute da questi 4 aerei erano impossibili da compiere. Questo è un fatto. Un altro fatto poi riguarda invece le telefonate che sono state diffuse e che sarebbero state compiute proprio da questi velivoli mentre erano in quota. Ma c'è un problema: queste telefonate non potevano essere realizzate in quel momento, sia per la quota in cui si trovavano i velivoli proprio nel momento in cui ogni telefonata è stata compiuta, e sia per la velocità a cui andavano i velivoli stessi. Un altro fatto poi riguarda il Pentagono, cioè il Pentagono che non è stato colpito da alcun aereo, da alcun Boeing. E poi c'è il quarto aereo, quello di Shanksville. Anche in questo caso un altro fatto è che a Shanksville, nella famosa buca di Shanksville, non cadde in realtà alcun aereo. Ecco, questi sono alcuni dei fatti che sono stati dimostrati nel corso degli anni, ormai sono passati circa 20 anni. Successivamente poi, quindi sulla base di questi fatti accertati, bisogna farsi delle domande. Chi aveva per esempio messo quegli esplosivi all'interno delle torri gemelle? Come mai lo aveva fatto? Chi sapeva tutto questo? Quando sono stati messi quegli esplosivi? Chi non è andato al lavoro perché magari era stato avvisato, oppure questo non è successo? Ecco, queste sono le domande da farsi. Quindi un documentario d'inchiesta dovrebbe occuparsi proprio di questo e non disinformare la gente fingendo appunto di ipotizzare delle responsabilità da parte delle istituzioni americane per quello che è accaduto, senza però dire la cosa più importante, ovvero che qualcuno per forza doveva sapere che non potevano essere stati dei terroristi saliti su degli aerei che avevano provocato tutto questo, perché appunto quei terroristi lì sopra non ci sono mai saliti né potevano fare tutto quello che è accaduto. Bene, le dimostrazioni di cui abbiamo parlato sono delle dimostrazioni tecniche e scientifiche già validate, quindi su cui non c'è più alcuna discussione. Invece, per quanto riguarda il campo delle domande che cercano di risolvere delle responsabilità, eccetera, qui siamo nel campo della storiografia. E voi sapete che, essendo una disciplina umanistica, fa parte delle scienze della vita. Bene, in questi casi cosa si fa? Non si può arrivare a delle dimostrazioni scientifiche esatte e non più in discussione, ma si possono mettere sul banco delle varie ipotesi. Ci sono ricostruzioni, ipotesi più plausibili di altre, e queste varie teorie poi hanno l'obiettivo di avvicinarsi il più possibile alla verità, e alla fine quindi si preferisce quella che è più vicina a una ricostruzione veritiera dei fatti, quindi a una ricostruzione del contesto che ha
all'interno del quale si inserisce la situazione che si sta studiando. Ecco, questo è il campo delle domande su cui bisogna ancora fare delle ulteriori indagini, ma quello dei fatti non può essere nascosto, perché appunto è stato già dimostrato che è proprio così. Uno potrebbe dire: ma queste cose non si possono dire in televisione, non è possibile dirle, il governo americano non sarebbe d'accordo, eccetera, eccetera", una visione un po' complottista della faccenda, ma purtroppo non è così. Infatti nello stesso giorno, addirittura in prima serata, su un canale generalista dei più seguiti, non facciamo nomi, è andato proprio in onda un documentario che faceva divulgazione proprio partendo dall'11 di settembre e che non ha assolutamente disinformato, cioè questo documentario non conteneva nessuna affermazione falsa, perché appunto è stato dimostrato il contrario riguardo queste cose, e quindi ha dimostrato il fatto che si può fare, mentre invece il documentario della Rai conteneva delle informazioni false che voi trovate nell'articolo. Io stesso 2 anni fa scrissi dell'11 di settembre nella mia tesi di laurea, poi divenuta libro, L'acqua è blu ma non a scuola, che potete ordinare in tutte le librerie, in tutti i digital store. E quindi ho parlato di queste cose in un'aula universitaria, non sono assolutamente stato tacciato. Quindi questo dimostra il fatto che è possibile parlare di qualsiasi argomento, anche di quelli più scivolosi, con il dovuto rispetto e con la giusta attenzione, portando i documenti di quanto si sta affermando. Condividi questo video, fallo il più possibile, perché stiamo parlando ancora una volta di disinformazione, ancora una volta della Rai, il servizio pubblico, quindi la cosa è particolarmente grave. Scrivimi nelle modalità che preferisci per segnalarmi delle notizie mainstream da verificare, perché lo scettico è un servizio pubblico anch'esso. Mercoledì ci sarà il nuovo articolo, un articolo molto interessante perché riguarderà una notizia che è passata un po' in sordina in queste ultime settimane, e domenica prossima ci sarà una nuova diretta sempre su questo canale YouTube. Quello che loro oggi chiamano complottismo un tempo si chiamava giornalismo. A presto da Ivan Fiorillo.